Sono appena tornato da un giro in bici e quindi go i vestiti che spussa, vecchio. Go i vestiti che spussa. Woohoo! Volevo parlarvi di questa parola molto strana, ma che si trova molto negli articoli di giornale di oggi, che è savvy. Savvy. È con due V, tra l'altro. È molto molto strano. Cosa vuol dire savvy? Vuol dire esperto. Vuol dire qualcuno che in quel campo lì, che adesso vi spiego, è esperto. Qualcuno che ha una buona conoscenza di quella cosa lì, ok? Per esempio, negli articoli di giornale oggi trovate molto tech savvy. Tech savvy. Che cosa vuol dire tech savvy? Esperto del tech, ok? Quindi che ne sa molto del mondo del tech. He is a very savvy investor, ok? Quindi lui è un investitore molto esperto. He is a savvy investor. Non è la prima volta che lo fa, ok? È esperto, lo sa fare bene. Perché ci suona un po' strano questo savvy in inglese? Allora, intanto deriva dal latino sapere, savvy, sapere, savvy, ok? E in particolare deriva da o un'espressione francese o un'espressione spagnola, che non ve le starò a dire queste due espressioni perché sbaglierei sicuramente la pronuncia. Se le volete andare a vedere, le trovate tranquillamente su internet. Se proprio scrivete savvy meaning, vi viene la pagina di Google con già anche l'origine della parola, ok? Quindi qualcuno che è savvy è qualcuno che è esperto, qualcuno che ne sa a pacchi.